da quando ho conosciuto l'arte Sacella è davantata una prigione rappresenteremo sulle tavole del nostro parcoscenico un'opera di Shakespeare di Giulio Cesare Guantario Bonetti, nato il 16971 Quanti secoli a venire vedranno rappresentata da attori questa nostra grandiosa scena i regni non ancora nati i linguaggi non ancora impettati E quante volte Cesare dovrà sanguinare sui sceni di teatri come anche qui, oggi in questo nostro carcere E' brutto i suoi amici sono un woman e don't know E' brutto i suoi amici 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 E' brutto i suoi amici